Visto che è il permabanno, no? E visto che... Buon permabanno! Buon permabanno? Amico. Amico, capito? Ho sentito ricchi e qualcosa. Ricchi e poveri la band. Ah, ricchi e poveri. Buon permabanno, ricchi e poveri. Sì. Stai lavorando a loro? Perché loro ti seguono. Mi seguono i ricchi e poveri? Non avevo la mia idea. Eh, perché non... Ma perché sono anche live da te? Cosa? Hai detto la F-word adesso? No. Hai detto la F-word? No, no, ma però continua a parlare prima che mi incazzo.